Buonasera cari amici, siamo ancora stasera incontrati qua per parlare sempre delle parole della conoscenza. Allora, io avevo pubblicato un video in cui parlavo della fine del mondo il 20 marzo 2019. Questo video aveva avuto tante parole, le persone mi dicevano: ma come mai tu devi sapere la data della fine del mondo? E poi dopo questa data alcuni mi avevano scritto: ma vedi, non è arrivata la fine del mondo. Allora, ora io voglio spiegare bene perché io avevo detto la fine del mondo il 20 marzo 2019. Da dove è venuta questa data? Ora voglio condividere con voi tutti questa esperienza, una visione che io avevo avuto direttamente, era da Arcangelo Michele. Allora, la notte del 15-16 aprile 2018 io avevo avuto una visione in cui io prima non sapevo che era Arcangelo Michele, ma in cui io sentivo la parola che mi diceva: questo uomo ha avuto il suo figlio 62, è morto 112, ma Kalamala si maiò. Allora, quando mi sono alzato, ho scritto prima da un foglio questa visione. Ho detto: ma che cosa significa queste cose? Ma Kalamala si maiò in italiano non esiste, nella mia lingua non esiste. Ho detto: ma che cosa significa? E poi dopo una settimana ho cominciato a sentire nella mia mente una melodia. Ho detto: ma con questa melodia che cosa io devo fare? Prima anche io non cantavo, ho cominciato a cantare anche dopo questa visione. Allora ho cominciato a sentire questa melodia, ho detto: ma con questa melodia era una melodia della tristezza, che cosa devo fare? Direttamente il Signore mi ha ispirato, ho fatto una canzone che ho pubblicato su YouTube con il titolo Dio è la luce dell'anima. Allora, la data lì, le persone mi chiedono: ma come mai la data del 20 marzo 2019, da dove è venuta questa data? Allora, io quando ho fatto questa visione così, ho detto: ma che cosa significa? Era molto turbato anche 2 mesi, perché non potevo capire il significato della visione. Anche finora non è che ho capito bene il significato di questa visione, no. Sono ancora sempre nel dubbio. Allora, la cosa certa è che la prima parte di quella visione si è già realizzata già, la prima parte, perché lui era Arcangelo Michele che mi diceva che io non sapevo neanche era lui. Ho capito dopo anche qualche mese, quando il Signore mi ha dato ancora il dono di cominciare a capire i significati delle parole. Direttamente mi sono fatto l'esame di coscienza e ho detto: ma quello che mi diceva che Makaramalasi era Arcangelo Michele. Makaramalasi significa che Michele, mandato da Messia. Significa che in quella visione lì sono stato visitato dall'Arcangelo Michele, che è stato mandato da Messia per darmi una missione. Allora, io avevo fatto dei calcoli, ho detto: 62, che cosa significa? Ho detto: 62 forse significa 62 giorni. Prima pensavo così, che accadrà una cosa, come diceva che suo figlio è nato 62, significa sarà come una nascita. Ma dopo ho capito che no. Ho detto: nascita, allora la morte sarà dopo 112 giorni. Prima facevo dei mali, dei calcoli così, fino a quando avevo fatto anche 6 mesi e 2 giorni. Perché avevo detto fai 6 mesi e 2 giorni? Perché dalla data che avevo avuto la visione, del 16 aprile 2018, quando siamo arrivati 17, la notte di 17 a 18 aprile, ho avuto ancora un'altra visione, in cui mi mostrava la mia anima per 3 volte. Facendo i calcoli dalla data della prima visione alla seconda visione che ho avuto, ho visto la mia anima, è passato esattamente 6 mesi e 2 giorni. Io ho detto: questa è la realizzazione della visione della prima parte di 62 che l'Arcangelo mi diceva. Allora ho detto: allora, se è così, la seconda parte sarà 11 mesi e 2 giorni. E di là che avevo fatto i calcoli per dire: no, sarà un evento terribile per il mondo il 20 marzo 2019, e di là che avevo fatto i calcoli, ma avevo sbagliato, perché non dovevo fare i calcoli questa data a partire dalla prima visione, no, dovevo fare a partire dalla seconda visione, in cui ho rifatto questi calcoli a partire dalla seconda visione. Ricade che l'evento sarà il 20 settembre 2019.
un venerdì 20 settembre 2019, io sto invitando tutti i miei ascoltatori. Il tema è sempre lo stesso. La canzone la melodia che mi arrivava nella mente era una melodia della tristezza. Significa che sarà un evento triste per il mondo. Accadrà il venerdì 20 settembre 2019. Allora, la stessa cosa che io vi chiedo soltanto di ascoltare quella canzone ho fatto che Dio è la luce dell'anima, perché in quella canzone lì io sto chiedendo il perdono per il mondo. Significa che una cosa della tristezza, un evento della tristezza arriverà per il mondo. Allora io ho capito che no, quella data del venerdì sarà un venerdì del buio, del grande buio, un venerdì in cui non sarà più la luce, non sarà più l'anima in quello venerdì, perché sarà un venerdì come di ricominciamento, ripristinamento. Dio cercherà come ripristinare il mondo per dare una nuova luce. La luce che noi abbiamo qua, anche l'anima, avevo già parlato, l'anima è la luce che fa funzionare l'uomo. Quella luce non sarà. Ritorneremo alla situazione primordiale, prima che Dio facesse Adamo ed Eva. Allora, questa è la spiegazione perché io avevo messo la data lì, che le persone mi hanno criticato per dire no, tu come mai la data del 20 marzo 2019 è la fine del mondo, ma questa fine non è arrivata. Sì, va bene, la fine non è arrivata, ma nella mia canzone, che cosa ho cantato nella mia canzone? Nella mia canzone avevo cantato no, chiedevo il perdono a Dio. Significa per me che Dio ha ascoltato la preghiera dei suoi figli. Perché tanti figli che chiedono perdono per il mondo, Dio ha ascoltato la preghiera dei suoi figli, per questo ha prolungato la data della fine del mondo, per dare l'opportunità a tanti uomini di convertirsi, di cambiare la vita, di convertirsi veramente. Per questo che il secondo appuntamento che noi abbiamo della questa fine del mondo è venerdì 20 settembre 2019. Questa notte, la notte di 19 al 20 settembre 2019, un venerdì veramente sarà un venerdì del buio, non sarà più la luce, neanche l'anima non sarà più, ma le anime delle persone giuste, i veri servitori di Dio entreranno in possesso della nuova, del nuovo sistema che entrerà in vigore a partire dalla data di quello venerdì del buio. La terra non avrà più luce, un buio totale. Io vi sto raccontando quella che io ho sognato, ho fatto dei calcoli, ragionamento, sto vedendo proprio così, perché prima ho detto che avevo fatto male i calcoli, ma ho rifatto i calcoli a partire dalla seconda visione che avevo visto la mia anima. Qualcuno mi dice, ma come mai hai visto la sua anima? Io ho visto per 3 volte la mia anima. La prima volta ho visto la mia anima, ho mancato che cosa dovevo dire, mi sono rimasto così. La seconda volta la stessa cosa, la terza volta direttamente quando ho visto la mia anima nella visione, direttamente ho chiamato la mia anima con il mio nome. Direttamente ho visto la mia anima prendere il corpo di un bambino. Questa qua sto raccontando è un mistero. Io avevo nascosto questo qua, non raccontavo a tutti, no, raccontavo soltanto a persone che avevano la stessa sensibilità di capire, perché non è facile di capire. Lo so bene che anche se ora mi stai ascoltando, per voi non potete neanche capire, ma io sto raccontando quello che io ho vissuto. Colui che vuole credere, crede, colui che non crede, non vuole credere, è il suo problema. Io non sto obbligando a nessuno, ma io sto raccontando veramente il fatto che mi è arrivato nella mia vita. Perché a partire di quella visione lì, la prima visione che ho avuto dall'Arcangelo Michele, veramente questa luce del Signore è entrato in me. Io ho cominciato a cantare, a scrivere delle canzoni, a cantare, a fare delle interpretazioni delle parole, le cose che io prima non facevo. A partire da quella visione il Signore mi ha ridato la vita, mi ha dato la vita nell'anima. Per questo anche da una delle mie canzoni che sto cantando, che io sto cantando per la gloria del Signore, Osanna, alleluia. Mi ha dato
la vita nella mia anima, in questa terra, lui che mi ha dato la grazia. Io ho fatto tante canzoni, tutto questo qua è per rendere gloria al nostro Dio, per cercare di dare la vita a tante persone, a coloro che vogliono, a tutti coloro che vogliono avere la vita. Questo io ho raccontato il fatto del video che avevo fatto in cui parlavo della fine del mondo. Questa fine del mondo, anche se le persone dicono che no, nessuno conosce, sì, ma Dio è Dio. Dio può rivelare a chiunque che lui vuole gli eventi che accadranno in futuro. Perché noi dobbiamo dubitare sempre della fine del mondo che nessuno conosce? Nessuno sì, non conosce, ma Dio rivelerà e rivela sempre ai suoi, a chiunque che lui vuole. La fine del mondo esiste, la fine dei tempi, anche se alcune volte si dice la fine dei tempi, è la stessa, la fine del mondo. Allora, io vi sto invitando alla conversione. La fine del mondo sta arrivando. Un evento terribile sarà la notte di 19-20 marzo, 20 settembre 2019, in cui questo evento porterà il buio nel mondo, il mondo mancherà la sua luce, ritorneremo al tempo primordiale, prima che Dio facesse Adamo ed Eva. Allora stiamo tornando proprio in quel tempo lì. Per questo io ho fatto il mio dovere, quello che io dovevo fare ho fatto, ho dato la vita a tutti, ho dato questa possibilità alle persone di capire, per convertirsi, per vedere i segreti della vita eterna. Io ho fatto tanti video che ho fatto, non sprecate il vostro tempo, io vi prego di ascoltare i video che ho fatto. Questo video che ho fatto è per aprire alle persone la mente, aprire alle persone gli occhi della fede, gli occhi interiori, per capire che cosa Dio vuole. Dio vuole la vita degli uomini, Dio vuole salvare gli uomini. Quella che io ho fatto, quella che io ho ricevuto. Da una delle mie video ho detto che no, il verbo ricevere cammina insieme con il verbo dare. Quello che avevo detto che no, nel mercato dare non esiste, perché dare è qualcosa di gratuito. Gratuito ho ricevuto, gratuito ho dato, per il bene del mondo. Io ho ricevuto questo dono, questo di spiegare alle persone che cosa è la vita, che cosa sono fatte le parole, perché tante parole che si pronuncia qua sulla terra non si dà i veri significati. Io vi ho dato tutto quello che io ho ricevuto gratuitamente, e a voi di mettere in pratica quello che io vi ho dato. Cari amici, siamo già quasi per arrivare alla fine del mondo. Oggi siamo giorno 15, 5 giorni sono rimasti. Cari amici, aprite bene gli occhi. 5 giorni sono rimasti per entrare in un altro luogo, un altro sistema. Non sarà ancora così come stiamo vedendo, no. Entreremo un nuovo sistema. Allora, per entrare in questo nuovo sistema non è che l'uomo può entrare secondo la sua forza, secondo le sue capacità, no. La forza per entrare in quel sistema si deve meritare secondo la capacità divina che Dio ha messo a ognuno di noi. Io una volta nei miei video ho detto che no, Dio creando l'uomo, Dio ha messo nell'uomo tutte le capacità, anche la capacità divina. Quello che Dio vuole dall'uomo, che l'uomo deve fare nascere questa capacità divina per offrire a Dio. Avevo parlato, significa che l'uomo nasce nella condizione, l'uomo nasce come l'ultimo video che ho fatto, l'uomo nasce come uno, deve crescere come due, per fare nascere in lui la condizione del Padre, che è il tre. Questa è la Trinità dell'uomo. Tante persone non hanno capito che cosa è la Trinità. La Trinità, io che ho detto che l'uomo quando nasce nella condizione uno che cosa è? Uno significa, ho spiegato già, uno significa che Dio è l'anima. Questa capacità divina che Dio dà, il dono dell'anima, dà all'uomo, questo uno. Allora due è Dio. Dentro due abbiamo anche il figlio. Due rappresenta Dio e allo stesso tempo il figlio, perché il figlio è l'anima. L'uomo ha l'anima, l'anima è il figlio dell'uomo. Allora, la condizione del tre è il padre.
che l'uomo deve fare nascere il padre nella sua vita. Padre, chi è il padre? Da una delle mie video ho detto no, il padre è una energia che fa rinnovare il dono della vita. È questa forza, è questa energia che l'uomo deve fare nascere. Allora quando l'uomo arriva a passare tutti questi tre momenti della sua vita, e così alla quarta l'uomo si manifesta con la risurrezione. E questo è il mistero della croce che noi vediamo. La croce ha quattro punti. 4 punti rappresenta proprio questi momenti invisibili della vita dell'uomo. Cari amici, aprite bene gli occhi per vedere. Tante persone vedono come se non vedono. Io avevo già detto che non c'è nessun segreto qua sulla terra. Tutte le cose sono aperte, ma l'uomo che non vede, l'uomo ascolta come se non ascolta. Tutte le cose che sono nella natura, io quando parlo della natura non parlo della foresta, no. Perché tante persone quando si parla della natura mettono l'accento direttamente il verde, la foresta, no. La natura, ci sono tante cose della natura. Il modo che dormiamo si alza è la natura. Il sole, il tramonto, tutto è la natura. Vediamo il sole, è la natura. Vediamo la luna, è la natura. La natura non è soltanto la foresta. Vediamo come il vento, è la natura. Vediamo il mare, è la natura. È nella natura che si scopre tutte le cose. Niente è nascosto. La natura è il grande libro di Dio. Dio che ha fatto a costo zero per gli uomini. Ognuno dirà che no, io non avevo ascoltato. No, avevo la natura. Perché la natura insegna le opere di Dio. Anche se qualcuno non viene a parlarti così, la natura insegna ugualmente. Per insegnare non c'è bisogno che la voce esce, no. Io avevo detto che anche un sordo muto può insegnare, può ricevere l'insegnamento. A chiunque, noi tutti gli uomini abbiamo questa possibilità di essere insegnato, di ricevere l'insegnamento di Dio. Non è soltanto che andare qualche parte o leggere questo libro per avere l'insegnamento di Dio, no, abbiamo tutta questa capacità in modo naturale, e questa è la natura, in modo naturale. L'uomo soltanto deve cercare a fare crescere questa capacità divina, nascere di nuovo, proprio è questa qua. Nascere di nuovo significa che l'uomo deve fare nascere in sé la condizione del Padre. Questa è la Trinità, il mistero della Trinità. La Trinità esiste anche nella vita dell'uomo, e questa è la Trinità dell'uomo che io ho parlato ultimamente. Di cercare bene a leggere nei miei video, nel mio canale Giulio Ragusa o Combe Giulio, per vedere che cosa è la Trinità. Io ho parlato della Trinità, un video con il titolo proprio La Trinità dell'uomo. In quella Trinità dell'uomo lì che si vede, io ho spiegato benissimo come il processo di questa Trinità. Ho spiegato attraverso dei numeri 1, 2, 3, 4. Dio è unico, avevo già parlato. Uno significa unico, Dio è unico, significa che Dio che fa l'uomo nell'anima. Perché avevo detto che l'uomo che noi vediamo così, il corpo materiale così, il vero uomo è invisibile, è nell'anima, è lì che c'è il vero uomo.